There's no place I'd rather be 1, 4, 3, 2, 1 Ehi a tutti ragazzi, sono oggi, oggi siamo qui tornati con il mio parodia Parodi opera Oggi siamo qui per la parodia, parodiosa di Io voglio di Ariana Grande E sì ragazzi, ma quanti di voi, diciamo quelli più anziani Si ricordano della parodia che feci anni e anni fa Sulla ragazzina che odiava Ariana Grande Oggi siamo qui nel 2018 per ripare il remake di queste cose Mamma mia, quanto sono british Semplicemente c'è stata un'altra ragazzina Che anche lei odiava Ariana Grande Ma credo, cioè, almeno credevo che Ariana Grande Anzi, odiare Ariana Grande Fosse passato completamente di moda E invece, eccoci qua ragazzi in questa nuova parodia Prima di iniziare però, volevo soltanto dirvi una cosina Sul mio Instagram qualche settimana fa Ho appunto avviato una scommessa vecchio stile Ricordare di quando mi tintivavo i capelli Di quando me li sono lisciati Tutte queste cose qui Poveri Poveri capelli Ecco, ho lanciato un'altra sfida Vi lascio qui sotto all'info box Il link per andare al post E vi spiego semplicemente Se la foto che ho pubblicato raggiungerà i 100.000 like Mi farò i capelli esattamente uguali a questa tizia Io lo so, è una cosa abbastanza psycho Però, però, però Diciamo che sono voluta tornare la media al passato Perché, ahimè, sono cambiata Comunque, a parte questo ragazzi Se appunto vi volete vedere un po' i suoi di capelli Andate a lasciare like Andate a tagliare qualche amico per lasciare like A Ben Niente Lasciate stare Lascio il link sotto alla descrizione E se non vi seguite ancora Seguitemi su Instagram Niente, abbiamo perso anche troppo tempo Della nostra vita da ascoltarmi Ma male Adesso andiamo a Alla parte del bullismo Ciao a tutti ragazzi Prevenuti con un nuovo video Ciao Fuori dalla mia vita No Non ho esattamente capito Chi è che ha urlato Vabbè Allora Ciao Ciao Vi dirò Che io odio Indoviniamo, aspetta Niente, non ci arrivo di moda Indovinate Ariana Grande Oh padre Oh padre Non l'avrei mai detto Ma guardate ragazzi Sono Sono rimasta di stucco Allora Amore Tesoro carissimo Sto qua Non ti girare Sto qua In questo video Vi parlerò un po' di arana Vi parlerò un po' di arana grande Uguale a quello Perché è sempre arana Non so perché L'hanno Arana Però Faranno gusti Nel video Fossi in te Io avrei già smadonato A ragazzina Ragazzino Tu sorella Tu fratella Ho visto l'ultima da urlare A Anzi A victorius A Sam & Cat A Sam & Cat No Fa sempre la scema Beh Cosa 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 hanno sentito Le mie orecchie Si è appena resa conto Ragazzi Che Arianna Arana Arana Grande Nel ruolo di Sam & Cat Fa la scema Stai scoperti Ma questa è troppo sveglia Sta troppo avanti a noi Secondo me sta ragazzina È un alieno E a me mi terrorizza A me mi terrorizza veramente In un modo pazzesco ragazzi Invece a te ti terrorizza Oppure no Da Mi viene a spaccagliare la faccia Amore meno in realtà Non per essere violenti Però Una bella sedia E l'avevi tirata Ragazzina mi sta urlando prima Bullismo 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 Eccola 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 Sono tornata Quella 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 De prima E infatti Io amo Violetta Ti posso scommettere Violetta Oddio Io infatti Amo Vittorius Vittorius Casomai Vittoria Tori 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 Vega Tori Vega Soni Vega Tori Vega Ma lei Mi sta antipatica E adesso come facciamo Porca buzzola Adesso che cosa facciamo Che gli vorrei spaccare la faccia Appena fa un video Appena fa un video Gli vorrei spaccare la faccia Allora Torre Non so se tu sei da Roma Però Mi pare che un minuto Sì poi non ho forse Di stacco piano Ma no Però Se qualcuno Sta azzarda minimamente Insultate E' morto Bell'occhio Madonna Mamma mia Mi ci posso buttare dentro Quell'oceano Quindi Se Voi odiate Arana Grande Mettete Se tu odi Vittorius E anche Arana Grande Lasciala Se invece ti stanno Antipatiche Lasciala Un pollici In su Mettete un pollici In su Se invece volete mettere Due like Mettete due pollici In giù Anzi no Se odiate Arianna Grande Mettete un pollici In giù Sceglie un saldo Tutto da un tratto Boom E' l'ampo del gel E' in su E' in giù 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 Cazzo Se invece L'am L'amate Andate avanti Non fanno niente Se questo video Vi piace Lasstate i like Lasstate i pollici Pollice Battelli Che Però Melo Vi devo dire Che io Odio Arana Grande Arana Grande Che cazzo è Ragno gigante Femme Signori Arana Grande Stacco il telefono Se no mi viene Una rabbia Finito così Io non lo so ragazzi Questi finali Sono veramente Un bijou Un bijou Ragazzi Siamo giocati a termine Questa parodia Dai E' grande Mi raccomando Se questo video In qualche modo Vi è piaciuto Lasciate Un pollice In su Mi raccomando In più ragazzi Vi ricordo Di seguirmi Tutti i miei social Network Trovate in questo Paolo Iscrizione Iscriviti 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 E niente Ragazzi Ciao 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 Troppo forte Sono troppo forte So troppo forte Troppo troppo forte So troppo rorti Troppo